La morte insopportabile La morte insopportabile per chi era Datemi un nugolo di lampi e accecherò le orbite della dama nera, dall'ingorda falce bianca. Datemi un turbine di vento, un girotondo di farfalle che darò le vertigine all'immonda dama nera, Bramosa di vite. Datemi un battaglione di rondini e la trascinerò sull'arquata meteora eridata, poi la fugarò tra le rifrazioni dell'iridescente idrogeno atomizzato, ma prima dovrà firmarmi un patto, un patto per lei capestro. Dopo la venderò alle stelle, esposta al celeste ludibrio e all'osanna dei mortali. Datemi e vincerò la dama nera. L'amore insopportabile per chi non riesce a vivere La morte insopportabile per chi non riesce a vivere La morte insopportabile per chi non deve vivere La morte insopportabile per chi non riesce a vivere La morte insopportabile per chi non悠 L'amore insopportabile per chi non riesce a vivere